Sì, beccia! Sì, c'è una trazione della madonna che ha la moto lì, oh! No, no, io volevo andare di lì, di lì io devo andare, non devo venire su di qua, solo che guarda c'è una afficcicata come... Sì, è pesato, non è, non è malvagia! No, no, no! Sì, atto! No, no! No, no, no! No, no! No, no! No, no! No! No, no! No, no! No, no! No, no! No! Cioè, questa pesa 20 kg di più davanti, figano! sei fuori dove cazzo vai eh che lì vai sotto cazzo no ma se si pulisce un po' dopo magari va su anche però è troppo stretta sotto vicino all'albero è troppo stretta sotto lì a parte qua che se sbagli ti ammazzi eh quasi c'era eh se gli davo un pelino ancora ero su ma tu sai che non vedi qua ascolta è andata dove cazzo ha voluto lei eh forse è la strinima un po' più pulita è lì che è stretta eh fai fatica a impostarla sotto lì minchiarella sono qua io in mezzo no bravo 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 complimenti eh complimenti no non si credi che faccio eh infatti prima ho fatto in terza ma ho la seconda ma la terza è lunga prima figurati no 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 ostia ragazzi eh ciao non la prendi cazzo devi devi andare di forte hai visto quell'altro? seguono tutti fermi eh devi andare di forte devi andare di forte davvero da la mia su devi andare di forte eh sì che no hai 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 sei hai hai ho ho hai ho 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 no No, vieni, vieni. No, vieni, vieni. No, vieni, vieni. No, vieni. No, vieni. No, vieni, vieni. No, vieni, vieni. Parti troppo manettone. Non mi sto più dietro. Parti troppo manetta sotto, ti scivola il dietro, ti carichi il peso ma ormai sei fuori trazione. Basta, ti faccio spaventare il cipone e basta. Vieni, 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 fermati qui, fermati qui. Anche dritto si ammazzare io. Anche per te? Quattro seconda. Venti la quarta. Anche io faccio questa cosa. Puoi farla anche in prima. Quasi. Perché parte troppo un manettone da là. Perde il peso. Lui vuoi tagli il corpo. Lui vuoi tagli il corpo. Eh, ma non ti sfiggi. Eh, ma non ti sfiggi. È già tanto che non mi si è spenta. Però poi arriva lì fa po'. Vieni, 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 vieni.